T'ho feduta, t'ho seguita, t'ho fermata, t'ho baciata Ma eri piccola, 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 così Ma hai guardato, hai taciuto, ho pensato, beh, sono piaciuto Ma eri piccola, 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 così Poi, era di nostro folle amore Che ripenso ancora con terrore Ma guarda le facce che fa, ma è stregato T'ho creduta, l'hai voluto, ho sposato Ma eri piccola, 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 così E cretino, sono stato anche il gatto Mai venduto, ma eri piccola, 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 così Io mangiavo mille caramelle Tu mi cucinavi le frittelle Poi un giorno mi hai piantato per un tipo spopolato T'ho cercato, l'ho scovato, l'ho guardato Sei sguagliato, contro schiaffi t'ho servito Tu mi hai detto disgraziato La pistola mi hai puntato, eh Ed un colpo mi hai sparato Ah, sì Spara Spara E spara E pensare Eri piccola Ma tanto piccola Così Italo Bartolomeo, Italo Bartolomeo, vieni qui Eri piccola Bravissimo Guardate, voi non avete visto che performer è lui Si chiama Italo Bartolomeo, tutto attaccato Ciao E di Messina, 11 anni Adesso, visto che eravate tutti girati Poi rifarmi il finale Perché, guardate, merita, merita Dai Pronti? Spara Spara E spara E pensare Che eri piccola Ma tanto piccola Ma tanto piccola Ma tanto piccola Così Così Oh Ah Oh Bravo Bravo Vi posso dire Bravo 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 in piedi per te Italo Bartolomeo. Io vi dico una cosa, io sulla musica non posso giudicare, ma lui tra vent'anni mi ruba il posto. Eh certo, lui farà il festival di Sanremo, come presentatore e poi scusate, lui ha una poesia, posso dirlo? Non è un segreto? Non è più un segreto, è arrivato il momento. Ecco, lui è un poeta, allora ha una poesia, mi ha detto che è dedicata a uno di voi, ma non me l'avrebbe detto finché non saliva sul palco. Possiamo tirarla fuori sta poesia, leggerla? Eccola, questa poesia è dedicata a Loredana. Vedi? Hai capito? A Loredana si intitola, Loredana, anche se sono piccolo, mi hanno detto che tu sei la regina e la tigre della musica italiana. Per la curiosità, con amore ho visto la tua carriera e sei subito entrata nel mio cuore. Ascoltarti è un totta sana. Cara, cara Loredana, sei un'artista eccezionale o forte capitana? Posso venire a darla? Vai, vai, vai a darglielo, vai. Bravo. Vieni qua che ti bacio. Vieni qua che ti bacio. Della tigre Loredana. Grazie, sei un amore. Bravo. Grazie. Wow. Angelo ti sei alzato? Volevo chiedere scusa se non ci siamo girati. Ma che scusa? Ma se scusa? Vogliamo cercare di aggiustare questa situazione. Ne cantiamo una insieme? Ti fa piacere? Sì, perché no? Perché no? Tu la conosci? Sarà perché ti amo? Ciao. Ciao. Dai, facciamola insieme. Tu intervieni quando vuoi. Quando vuoi. Partiamo. Anche tutta. che confusione sarà perché ti amo? È un'emozione che cresce piano piano. che sia un'emozione che ha un'emozione che cresce piano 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 piano. Tutto Che se l'amore non c'è, basta una sola canzone Per la confusione, fuori e dentro di te O la vola si passa, e te, a te O la vola con me, e stavi più vicino Che se l'amore non c'è, ma di qui dove siamo Che confusione sarà perché ti amo Bravo! È un'improvvisata, è un'improvvisata Sei bravissima, complimenti Ricorda di chiamarci quando farai Sanremo Presenterai Sanremo Assolutamente Sei veramente bravo È stato un onore Complimenti Vedrete che lui è uno showman come Fiorello Lo porto via Ma veramente Ok Ciao Ciao Grazie, ciao Ciao Bye Ciao